11ª giornata del campionato nazionale di Serie B di rugby che ha visto confrontarsi le formazioni di Cus Padova e Belluno, Cus Padova in divisa rossa e Belluno in tenuta giallo-blu. Partono meglio i padroni di casa che dopo un minuto sbloccano il risultato con un calcio piazzato che vale i primi 3 punti della partita e dopo poco più di 10 minuti trovano anche la segnatura pesante grazie al reparto di Mischia che impostando un carrettino di spinta da rimessa laterale alla meglio della difesa giallo-blu. Cus Padova che marca anche la seconda meta di giornata, sempre partendo da una rimessa laterale, stavolta non riescono nell'impostazione di un carrettino di spinta come nella meta precedente, ma sono abili comunque a sfruttare l'azione grazie ad una serie di raccoglie e vai insistiti che portano quindi alla seconda segnatura di giornata, sempre grazie al pacchetto di Mischia. Belluno che ha una reazione verso la mezz'ora, sempre da rimessa laterale, stavolta con Fantuz che non trova nessuna resistenza offerta dai padroni di casa, schiaccia per la prima meta degli ospiti. È ancora Cus Padova ad attaccare e questa volta lo fa per linee centrali grazie alla sua linea di 3/4 che riesce a trovare impreparata la difesa giallo-blu nell'allargamento di fronte operato dai padroni di casa e Padova che marca quindi la terza meta. Belluno che verso la fine del primo tempo accorcia le distanze grazie a un calcio piazzato e secondo tempo che si apre sul 24-10. Secondo tempo caratterizzato solamente da calci di punizione, Belluno riesce ad infilarne 3 consecutivamente nell'arco di poco meno di 20 minuti, quindi Belluno si rifà sotto per il punteggio parziale di 24-19, ma l'ultimo calcio piazzato è di Padova che fissa così il risultato finale sul punteggio di 27-19.